Signore e signori, ladies and gentlemen, benvenuti alla seconda puntata di Vubi Factor 7. Chi la dura la vince. Ciao, allora, buona prestazione, sei stata molto brava soprattutto nella prima parte, mi sei piaciuta molto, hai gestito bene la canzone, comunque va su in alto, quindi sei stata brava. Qualche piccolo imprecisione l'ho sentita sull'ultimo ritornello, ma nel complesso la canzone è stata gestita molto bene e quindi tu sei comunque brava, che hai una buona voce e riesci a trasmettere molto quando canti, quindi è stata una buona prestazione. Attenzione quando vai su, controllare un po' più la voce, per il resto bene. Buonissima tecnica, molto intensa, sei arrivata al pubblico con la tua espressività, brava. Raffaele, io apprezzo molto che tu voglia portare sul palco quello che sei, nel senso che senza... mi hai appena dato un 2 di pink. No, quindi hai una tipologia di canto e delle capacità sicuramente sopra la media, nel senso delle capacità di cantare in maniera molto particolare, e apprezzo appunto, come ti dicevo, il fatto che tu lo faccia fondamentalmente fregandone di quello che poi la gente possa pensare. Quindi un bel personaggio... fregandotene, e quindi un bel personaggio, una bella prestazione, complimenti. Crudelia de mo, farebbe paura persino un deo, è più letale lei di uno scorpione. Crudelia de mo. Complimenti, sei entrata bene nel personaggio, hai gestito bene gli spazi, hai una tecnica favolosa, sei molto brava e complimenti. He taught me how, he taught me how to walk. Finalmente ti abbiamo un po' sentito cantare, parlo della... aiuto, Sonia. Ma non avete ancora sentito me. Solitamente Fabio è un po' la voce protagonista di questo duo, quindi finalmente Sonia hai cantato un po' di più con alcune imprecisioni, ma nell'insieme va bene. E allora, complimenti perché avete utilizzato molto bene lo spazio, e quel palco si sa che non è semplice, e invece voi siete state molto brave, e mi sono piaciute molto le prese e avrei messo un po' più di intensità, però mi siete piaciute. A little bit of naughty, it's a little bit of nice. She's a whole lot of plans, sweet sugar, six, five. Shimmy, shimmy, stroke, stroke, get a little work, put up on the table. Hey, yeah, hey, baby, it all just comes alive under the spotlight. Io mi aspetto molto di più. A te molto di più. Il pezzo era infatto, però puoi fare molto. Molto, ma molto meglio di così. Quindi alla prossima spacca di più.
Grazie. Ciao Cecilia, bello, molto divertente questo pezzo, mi è piaciuto anche il medley, la combinazione tra tutte le canzoni. Quello che ti dico però ancora da quando ti ho visto alle selezioni, che mi piacerebbe vederti coprire di più nella coreografia il palco, rimani sempre concentrata su un posto e batti lì, magari dei movimenti un po' più larghi e combinazioni che includono la copertura di tutto il palco. Per piccolo che sia, però sei stata molto brava, espressiva, allegra, mi sei piaciuta. I run for the passi, riding I think of passi, I say a little breath for you, I just want to take time and hold through my coffee break time. Brava, cantato bene. Cos'è, Mara Maionchi? Brava, sì, certo. Cantato bene. Certo, l'età quasi ce l'ho. No, dicevo, vabbè, a parte le solite piccole imprecisioni, a noi piace sempre dire qualche piccola imprecisione, ma a parte questo è cantato bene. Solo una cosa, ti conosco ancora poco perché vi ho visti tutti soltanto all'ultima selezione e la scorsa serata, però secondo me potresti fare ancora di più. Forse sciogliti un po', non lo so, ti dico, ti conosco ancora poco, però forse se ti sciogli riesci a fare ancora di più. Brava. Sono giunta sola fino a qui ed andrò lontano. Ho capito che ora nulla può dissuadermi. Allora, hai delle bellissime linee, sei molto dotata, bella fisicamente, tutte le qualità che una ballerina deve avere ce l'hai. Solo un piccolo, se anche musicale, un piccolo appunto di essere un pochino più morbida con la parte superiore del busto, se no sei proprio bravissima, brava. Vedrai anch'io la gente che al sole sempre sta con me, vorrei essere là, vedo perché in libertà. Bravissima, mi sei piaciuta molto, lo dicevo ai miei grazie compagni. E, sinceramente, secondo me hai fatto un miglioramento dai provini in questo pezzo. Grazie mille. Sembri un'altra persona. Grazie. Per me l'hai fatto proprio molto molto bene, complimenti. Grazie. La coreografia nell'insieme mi piaceva molto, non ho apprezzato che Greta stesse fuori. E tranquilla, ha sbagliato pure Eros. Quindi sono scusata. E, cioè, vorrei vedere lei un po' più presente, perché lui è bravo, lo sappiamo, lei sta migliorando tantissimo. E non so, vorrei vederti di più, so che fai anche altri stili, se non mi sbaglio. E spero la prossima volta di vedere qualcosa di nuovo. Ok,